E quello lo chiami ballare, fratello? Guarda qui! 1, 2, 3, Brexit! Sous-titrage Société Radio-Canada Peccolo impiastro. Tra poco, Corvina avrà una sorpresa sgradita dal suo malvagio papà. Ciao, sono Corvina. Mio padre ha sempre voluto che seguissi le sue orme e distruggere il mondo con la magia nera. Lui non ha prova, ma quello che voglio fare io è... ballare! Corvina, i demoni non ballano, tesoro. Balliamo, yeah, balliamo. Te l'ho detto, i demoni non ballano. I demoni non ballano! Mio padre pensa che i demoni non ballino, ma stasera voglio mostrargli che sbaglia. Corvina, che cosa farai ora che tuo padre ha strappato il tuo vestito e ti ha proibito di ballare? Non puoi impedirmi di fare quello che adoro. Azeroth, Mephryon, Zintos! Oh cavolo, sarà grandioso! La futura stella della Justice League. Ciao, sono Corvina e mi esibirò in un ballo. Oh cavolo, mi esibirò in un ballo. Ah, quanto mi piace tutto questo! Niente più discorsi noiosi! Basta con il gridare! Oh, ehi, penso che voglia dire qualcosa. Peccato che non può! Avrebbe dovuto rispettare le regole. Dovrà trovare un altro modo per comunicare. Oh, è impazzito! Cosa fa? Balla a bordo piscina! Non l'ho mai visto sgambettare in questo modo prima! Questo sta causando l'umiliazione! Perché lo stai facendo, bello? È imbarazzante per tutti! Aspettate un attimo, ehi! Penso che stia provando a comunicare come fanno le api! Parlano con la danza! Robin, crede di essere l'ape? Non è un'ape. Lo sai, vero? Non abbiamo idea di cosa tu voglia dirci, babbeo! Non sei un bravo ballerino! Oh, che cosa fa adesso? Credo che stia provando a comunicare con noi usando la lingua internazionale dell'amore! Ho paura che non abbia un linguaggio dell'amore molto fluido! Oh! Un diamante! Credo che nessuno al mondo sia più felice di me! Ho una nuova luce dentro che brillerà per te! Le farfalle e gli uccellini volano per te! Questa storia avrà un lieto fine L'amore brillerà! Puoi brillare ancora di più! Puoi brillare ancora di più! Puoi brillare ancora di più! Sempre più! Riuscire a oltrepassare queste difese richiede l'agilità di un ballerino! Ci penso io, Robin! No, i tuoi poteri! Usa i tuoi superpoteri! Oh, forte! Wow! Abbastanza da ballerina per te? Troppo da ballerina, questo è il problema! Ecco qui, i Teen Titans con un ballo che li ha resi famosi! Ma prima, gli Alve ci mostreranno lo stesso ballo! Cosa? Faranno il nostro ballo? Questo è un oltraggio! Un oltraggio! Stanno imbrogliando! Leggete il regolamento! Non ne ha nessuna intenzione! Non possono farlo! Hai capito male, amico! Possono e lo faranno! Guarda, guarda, guarda! Su dei scuoti, dei scuoti, dei scuoti il sederino! Su dei scuoti, dei scuoti, dei scuoti il sederino! Squat, squat, squati il sederino! Squat, squat, squati il sederino! Su dei scuoti, dei scuoti, dei scuoti il sederino! Su dei scuoti, dei scuoti il sederino! Squat! Wow, wow! Masse super nuove degli Hive! Io non mi sentirei mai di ballare usando il loro stile! Lo stesso tipo di ballo! Avete imbrogliato! Ma di che cosa stai parlando? Quello era il nostro ballo! Davvero? Che buffa coincidenza! Non è buffa, né è una coincidenza! È la prova evidente dei vostri raggiri! Sì, era il loro ballo! Digli che il buti scuti non è di loro proprietà! Sopra non ci sono scritti i loro nomi! Yohoho! Titans! Manteniamo la calma! Non scordiamo cosa c'è in gioco! Se perdiamo la competizione! È di importanza vitale vincere questa gara inutile! Ma come? Siamo all'ultima risorsa! È arrivata l'ora di esibire il mio canto e il mio ballo! Guardo l'orologio, Stella! Non è ancora ora! Dobbiamo trovare un ballo per battere il buti scuti! Presto! Ce n'è solo uno così sicuro, collaudato e potente come il buti scuti! La presa! A seguire ci sono i Teen Titans! Grazie a tutti! Continuiamo ad essere in gara! Solo per una tecnicità! Tecnicità! E ora l'unica possibilità di restare in gara si basa su una persona! Il me? Non tu, Ringo! Bibi! E ricordati! Se perdiamo, le nostre vite non subiranno nessuna conseguenza! Oh, l'umanità!